OneTime Together Sì, sì. Che parece a Chiché? Eh? Che mi pasa? Che le fa a me perrito? Eh? Che le fa a casa? Eh? Che? Che le passa? Mi perrito? che mamì tu? che è questo? che le fai a mio pelito eh? che? loco che le fai a mio pelito? no salì che le fai a mio pelito che le fai a mio pelito che le fai a mio pelito? che le fai a mio pelito? vabbè? no piccolibri no piccolibri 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 pianto piccolibri Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Lo agarraste. Mirá, ahí tenés. Ahí, ahí. Ahí, ahí. Ahí tenés el pelo. Vení acá, ¿dónde va? Cochino, vení. E io la firmé, guarda Ora la pongo nel facebook No, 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 levantele a la mamma A che non le comprate a 3 No, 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 soffia Por que no te vas bañando? Sofia andas a bañate, dale Papi te tocco la piedra Tienes que ir corriendo papi. Papi! Tienes que tocare a mi! Papi! Tienes que tocare a mi! Grazie a tutti Grazie a tutti